Ti sei mai domandato cosa accade quando metri di neve ostruiscono i binari? I comuni spazzaneve sono inefficaci. Il nostro treno spazzaneve rotativo entra in gioco. La sua unicità risiede nell'essere l'unico a vapore operativo al mondo. Frontalmente, un tamburo rotante da 3 tonnellate rimuove e proietta la neve a distanza notevole. Ammirare la sua lenta, ma determinata progressione, liberando il percorso gradualmente, è un'esperienza affascinante che testimonia l'ingegno meccanico e la potenza della tecnologia. Un vero spettacolo di ingegneria.